Potete creare un accordo minore, qualcuno che fai la bemolle, per favore? I la bemolle, i violongeli la bemolle, i violongeli la bemolle, i violini fa. Io non ho parole. Mi sento pronto. Sì, così sembra un po' Star Trek. Rullo di Damburi. No, non fatevi, la regina che mi dice qui. Rullo di Damburi e fa. Fa, fa, tutti fa la maggiore, bello, spiccante, brillante. Vai Ignazio. E Ignazio, boschetto. Oh, non sono uscito ancora. Vai. Continua. Aposto.